I got this feeling inside my bones It goes electric baby when I turn it on Off to my city, off to my home We're flying up, no feeling when we're in our zone Concentrati, tu devi arrivare al centro dell'ingresso E' pronto? Noi ti seguiamo, pronti? Dammi la dritta, noi vediamo di lì, senza dammi la dritta Sinistra Vieni! Vieni! Grazie a tutti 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 Grazie a tutti